la nuda noia buongiorno a te dolce far niente se solo ti assaporo per un po vengo colto da un pentimento incerto questa vita che mi sfugge tra le mani non merita vili rimorsi sul passato così mi incammino senza il pensiero di lavare le mie colpe l'ozio mi può sedurre quel tanto che basta per riposare ma non di più che se oltrepassa i limiti diventa uno sciocco sbadiglio sul mondo preferisco le unghie che tracciano solchi sulla sabbia per sforzarsi di raggiungere il mare perché a furia di strisciare raggiungono anche il cuore allora e solo allora posso fermarmi con piacere e lasciare alla poesia soltanto farsi cosa muta quieta e silenziosa grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti